Salgo sul bus 93. È affollato e nella ressa non trovo posti a sedere. Nell'esuberante disordine, una ragazzina cattura la mia attenzione. Non so perché, ma è particolare. Cosa offre la sua immagine? Mistero? Bellezza? Forse solo giovinezza. Come quando in libreria si attratti da un volume per la copertina e lo devi acquistare. La poesia dell'ignoto muove fantasie e turbamenti. Non riesco a non guardarla. Lei se n'è accorta. Meglio così. Inizia il gioco. Mi lancia furtive occhiate, sbieche di controllo, fremente di melliflua disapprovazione. Sfacciatamente continuo a fissarla. I rizzi variamente colorati della testa sono un vistoso richiamo, una pretesa di attenzione. Il suo parrucchiere si sarà allegramente sbizzarrito. O magari è stata lei, con un'amica, a pasticciare le ciocche con creme e polverine. Me la figuro con la sua complice sghignazzare davanti allo specchio, ignare di creare un capolavoro. Provo un'irresistibile voglia di infilare le mani in quella zazzera di medusa, sentire gli anelli di seta avvolgermi le dita, carezzare il tepore della testa. Si volta e mi colpisce con il lampo verde fuggevole degli occhi. Poi si rivolge al ragazzo vicino a lei. Non mi ero accorto che fossero insieme e gli bisbiglia qualcosa. Lui, lento e sornione, si gira verso di me. Mi guarda. Poi insieme ridacchiano. Una risata soffocata. Un gorgoglio roco che le esce dalla gola contrasta con la figura fragile e lieve e si insinua tra le mie spalle, mentre una colata liquida mi scivola calda lungo la schiena. L'attraversa vertebra per vertebra e dolcemente serpeggia, illanguidendomi. Che voglia di baciarla proprio lì, nel cavo di quello stelo candido, vulnerabile, dove palpita la sua risata. Mi faccio largo per osservarla da una diversa prospettiva e nello spostamento il mio corpo sfiora il suo, che si ritrae per farmi spazio. Potrei toccarla, ma non è da me, eppure sento il suo calore. Un sussulto del bus. La sostengo. Per un attimo si concede. Trattengo il respiro e sento, sotto le mani, il leggero strato di carne che veste le esili ossa. È un attimo. Un piacere quasi estetico. Dalla nuova posizione posso osservarla meglio. Voglio portarmi via l'idea di lei. Sotto quell'improbabile chioma spunta un viso minuscolo, tanto chiaro da essere luminoso. Gli occhi, truccatissimi, osservano con falsa indifferenza quel piccolo mondo che gira attorno a lei. Ascolta distratta qualcosa che il ragazzo le dice. Sorride, mostrando denti piccoli e bianchi. Un incisivo laterale superiore sporge più degli altri. E provo uno struggimento di tenerezza. Vorrei violare quella bocca, con la lingua e il pene. Quanti l'avranno già sporcata? Magari anche quel tipo, banale, che ora è lì con lei. Che nome avrà la piccola sirena? Non importa. Mi avvicino all'uscita e finalmente posso vederla per intero. La t-shirt, poco scollata, mi consente di vedere le due piccole cavità tra spalle e collo. Indovino i seni, piccoli, dai capezzoli appena più rosati del resto della pelle, e poi il bacino e le gambe lunghe e sottili, scoperte da un accenno di gonnellina a piccoli fiori viola. Le ginocchia leggermente appuntite, i polpacci lunghi, avviluppati dalle curiose striscioline in pelle dei sandali che come coturni romani raggiungono quasi il ginocchio. Le mie mani sconvolgono quel niente che indossa, salgono fino al tormento e l'anima del piacere. Deliziato dall'immaginazione, chiudo gli occhi con un languore non solo corporeo. Un brevissimo incontro, dolce e forte. Una storia completa. Amore, piacere, addio. Un ultimo sguardo la cattura intera e la porta via. Scendo. C'è una brezza piacevole e fragrante. Anna mi viene incontro radiosa. Mi sei mancato. Anche tu?